Torino visse queste tremende beffe della storia negli anni che vanno dal 1796 al 1804. Poi trovò una specie di assestamento. Con il giugno del 1800 l'astro napoleonico rispunta, ma un altro episodio sintomatico mi piace rilevare dalle cronache dell'anno 1800, scusate, dopo la vittoria di Marengo. Gli eroici furori repubblicani salirono alle stelle ed era una caccia ansiosa a chi trovava più eroi da scrivere al martirologio repubblicano. Un mattino le donnette, scendenti dalla collina con le derrate da portare al mercato delle erbe, con le loro lanterne accese in mano, videro davanti al palazzo del comune un uomo a terra col pugnale infisso nella schiena. Spaventate diedero l'allarme nelle osterie e nei caffè aperti lì intorno. Qui se ne informarono le guardie, i gendarmi e così via. Era certo un delitto politico, ecco un altro eroe dei difensori della libertà contro la tirannide. Il numero 30 del Diario di Torino ne scrisse una peana. Chi era? Un puro eroe da servire da esempio all'intera città. Era uno stiere, grande amante della libertà. Capo popolo travolgente, sempre il primo a intonare il Caira. Era Giuseppe Paniero. Gli si tributarono onori reali, truppe del presidio, reparti fatti affluire dalle province, notabili civili, religiosi. Tutte le rappresentanze furono mobilitate ai suoi funerali. L'indagine a non finire per scoprire l'autore del misfatto atroce. Niente, solo una forte taglia che prometteva denaro, indulto e impunità. Fece sapere che il martire della libertà era caduto vittima del pugnale giustiziere di un complice che reclamava la convenuta spartizione della refurtiva. Ma questi sono i consueti incidenti dei martirologi politici. Il 22 settembre 1802 fu pubblicato il decreto d'annessione alla Francia. Nonostante i fanatici farneticassero per le strade, molte finestre e balconi rimasero chiusi, caffè deserti. Era una forma di civile reazione. Comparve il generale Menù come governatore e si installò con la moglie egiziana a Palazzo Reale. L'argomento Menù cominciò a divenire argomento di molto interesse ai caffè. Si faceva chiamare Abdullah Menù perché si era fatto musulmano per amore della moglie. Molti affermavano che nel silenzio della notte dal palazzo uscivano urli di donne. Deliri erotici ed esaltanti, dolcissime bastonature del generale. Le effervescenze cominciavano a decantarsi dopo il consolato. Poi i torinesi diventavano cittadini di un impero, ma esce sempre il repubblicano piemontese e il patriota subalpino repubblicano sacro e politico, oltre al Corriere letterario e le Corriere di Turino. Alcune disposizioni economiche si rivelano opportune, i lavori pubblici si intensificano con grandi vie di comunicazione. Si tenta a far fiorire l'industria della seta, grosse sperequazioni e privilegi sono scomparsi. In architettura il neoclassico si impone, sarà la cornice ottocentesca ed europea del neo-imperatore romano. Ma la compagine sociale apparentemente calma era profondamente diversa. L'antica aristocrazia, pur astenendosi da ogni ostruzionismo, non voleva integrarsi nella nuova società. L'aristocrazia recente, che aveva fatto causa comune con la borghesia fattiva, intraprendente ma irrequieta,
Cercava di dare la scalata a quei posti che non avrebbe mai ricoperto con la monarchia. I politicanti e i politici che avevano auspicato e fomentato la rivoluzione erano delusi di fronte allo sviluppo di essa, verso una involuzione ideologica di dispotismo monarchico, anche se largamente aperto alla democrazia. Tra i nostalgici della Repubblica vi erano poi pure di essa, il cui ideale era di tornare alla Costituzione dell'anno terzo della Repubblica, l'unica a suffragio veramente universale, senza discriminazioni censuali. Ciascuno di questi settori sociali aveva formato i suoi club, i suoi circoli, le sue conventicole, le sue sette, che avevano ciascuna la sua ubicazione, ora la casa privata, ora un caffè a categoria diversa, a seconda del ceto. E data l'onnipresenza imperiale camuffata in mille guise, la preoccupazione dei vari partitari era quella di non suscitare incidenti, non dare motivo di scoperte e di interventi. L'antica massoneria era risorta, ma funzionava come spia napoleonica a servizio dei diversi menù, gusci, borghesi, eccetera. La parola d'ordine era l'allegria. La gioia del bello negli spettacoli, nei concerti, nelle feste, nelle accoglienze. Era il solito panem et circenses di tutti gli imperi personali. Che non soffocava però del tutto il buon senso popolare. Liberté, égalité, fraternité, i francesi in carrozza e noi a piedi. In molti la delusione politica si trasformava in malcontento, male si innesta con la sciabola alla libertà, eppure il Botta era stato un fervente francesizzante, che pur rendendo omaggio alla mitezza sabauda di lui lontana quando l'avevano scoperto, nella di lui condanna quando l'avevano scoperto far propaganda repubblicana, ma non per questo si era ricreduto, eppur disprezzando il deviazionismo francese. Termini nuovi, concetti vecchi, di Napoleone continua a rimanere filo francese.